Ciao a tutti, amici dell'Aquario. Benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, con il video di oggi andremo a vedere i movimenti energetici lavorativi ed economici per la prima parte del 2023. Questo video è un approfondimento della lettura generale che ho già pubblicato. Ci sono anche già gli altri due approfondimenti sulla crescita spirituale e sull'amore e gli affetti. Trovate come sempre tutto nelle playlist. Ho ripreso quindi le stesse energie, quindi come carta base abbiamo la luna, dopodiché abbiamo la carta del re di bastoni, un cavaliere di bastoni al contrario, la carta dell'imperatore, il re di spade e un 6 di spade. Allora, devo dire ragazzi che tutto sommato avete in questa zona, ma anche perché avete due re e un imperatore, quindi direi che di primo acchito promette bene. Ehm, L'imperatore mi parla di qualche cosa che è stabile, di qualche cosa che si è costruito nel tempo, di qualche cosa che ehm, è stato costruito attraverso il duro sforzo, attraverso il lavoro, attraverso il tempo proprio. E anche un ottimo stratega, se ci fate caso in questo mazzo, è rappresentato come un giocatore di scacchi. È una persona che sa muovere le proprie pedine. Quindi sento che quello che arriva è una sorta di stabilità a livello proprio pratico, monetario, anche di idee, di impostazione. L'imperatore ha costruito un impero, quindi è una persona che si dà delle regole e poi le rispetta per ottenere i propri obiettivi proprio. Sento che sarete molto determinati, avete comunque anche due re in quello che sono i vostri obiettivi. Tenete presente che se per esempio doveste avere un'azienda familiare o lavorare comunque in un'azienda di famiglia, potrebbe esserci un riferimento a un padre o comunque a un capo, perché sono comunque due figure, appunto due re e un imperatore, sono due figure di tre figure di potere. Ehm, allora, il re di bastoni qui mi dà la sensazione che abbiate completamente nelle vostre mani quello che è la situazione, sia da un punto di vista lavorativo, sia da un punto di vista finanziario. Ehm, per qualcuno potrebbe far riferimento al fare attenzione, diciamo così, a non bruciarsi troppo in fretta le proprie risorse, soprattutto se siete in un nuovo tipo di progetto. Questo cavaliere di bastoni al contrario mi parla di qualche non movimento. Andiamo poi dopo a vedere con i mini tarocchi di che cosa si tratta nello specifico, però sento che, perché vedendo queste due carte vicine, anzi queste tre carte vicine, sento una sorta di fermezza, ma non è una staticità negativa. Mentre invece il re di spade è una di quelle persone molto mentali che comunque, come l'imperatore, calcola, progetta. Per qualcuno si tratta di progettare uno spostamento, perché comunque qui abbiamo un 6 di spade alla fine. Quindi si tratta di o ampliare l'azienda, quindi creare magari una nuova filiale, spostare l'azienda, oppure potrebbe proprio esserci qualche cosa inerente a uno spostamento anche solo di idee, perché 6 di spade, essendo appunto una carta di spade, parla di idee, di ideologie. In realtà è una carta che fa riferimento alle credenze limitanti che si sono acquisite durante l'infanzia e alla necessità di staccarsi da queste credenze, di diventare voi comandanti, mi verrebbe da dire, della vostra barca. Andiamo a vedere nello specifico con i mini tarocchi, cerco di dirvi qualche cosa in più, andiamo a spiegare carta per carta. Io intanto vi ricordo come sempre che le letture sono generali, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare nulla o se per caso volete completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Per chi poi volesse contattarmi, trova il mio indirizzo email sotto nella descrizione del video. Allora, per il re di spade si è già girato un 2. Scusate, per il re di bastoni si è girato un 2 di spade, andiamo a vedere che altro.
Abbiamo un fante di bastoni, un 3 di bastoni e un 4 di coppe. Allora, il 2 di spade mi dice che c'è una sorta di bivio, di scelta da dover affrontare. Qui rivedo il viaggio. Ho come la sensazione che bisogna fare questo tipo di scelta, se andare avanti, se intraprendere questo viaggio, se intraprendere questa nuova possibilità di espansione all'interno dell'azienda. E, e sento che potrebbe essere tipo un'offerta da parte di qualcuno, perché comunque qui abbiamo un fante di bastoni, quindi ci potrebbe essere come una sorta di collaborazione, o se per caso si tratta di un'azienda familiare, come vi accennavo prima, e voi siete i genitori, può essere qualche idea geniale di vostro figlio. Vi dico idea geniale perché quando c'è un 3 di bastoni, normalmente è una carta molto positiva che porta all'espansione proprio commerciale. Andiamo a vedere. Ok, abbiamo una regina di coppe. No, queste sono troppe. Abbiamo una regina di coppe per il cavaliere di bastoni al contrario. Vediamo che altro mi danno. Giustamente, un altro cavaliere di bastoni al contrario. Guardate, vedendo anche la luna, ho come la sensazione che qui abbiate un po' paura a muovervi, a spostarvi, a fare questo tipo di scelta, a metterci dell'intenzione, a metterci della passione. Datemi ancora una carta. Ecco, la luna un'altra volta. Sì, qui ragazzi o c'è qualche cosa che fa riferimento alla propria infanzia e alla madre, perché è anche una carta che mi dice questa cosa qui. Il 6 di spade. Può anche essere che qualcuno non si voglia spostare da dov'è perché non può lasciare magari una persona, magari la partner, il partner. È una regina di coppe, quindi può anche rappresentare la persona di interesse. La luna, ripeto, parla di passato, può anche essere che sia una persona che magari conoscete da tempo, che vi fa questo tipo di proposta. Ma non lo so, con questo cavaliere di bastoni al contrario in realtà non vi sento tanto propensi in questo senso, nel fare questo passo avanti, diciamo. Andiamo a vedere l'imperatore. 10 di spade e il diavolo al contrario. Interessante. Allora, io credo che qui questo imperatore faccia riferimento più che alla vostra stabilità economica, che sì, in un certo senso è stabile, ma la vedo stretta. La vedo un po' stretta, nel senso che il diavolo normalmente è una carta che costringe e l'imperatore è una carta che dà regole. Ho l'impressione che qualcuno qui. Guardate, in realtà il fatto che ci sia il 10 di spade è una buona carta, nel senso che ci si avvicina alla fine di questo periodo di restrizioni economiche. Mm? Credo che arriviate da un periodo dove non è che vi mancassero, però magari per determinate spese si era sempre un po' giusti a livello economico. Ecco, sento che si va verso la fine di questo periodo e per quello probabilmente che siete tentennanti verso questa nuova proposta, verso questo movimento, verso questa nuova idea. Andiamo a vedere il re di spade. Abbiamo la carta dell'appeso, l'otto di bastoni e un re di spade, un'altra volta. Io credo che qui ci sia da valutare molto attentamente con questa carta dell'appeso anche il lato B della medaglia. Credo che qui l'imperatore sia qua proprio per mm, pianificare, per dare delle regole in questa nuova fase, proprio per cercare di capire se questo tipo di novità che si sta avvicinando può essere per voi, può essere, diciamo così, affrontabile da un punto di vista delle risorse proprie. Scusate, proprie. Il re di spade di nuovo è una persona che calcola, che pianifica, che organizza, che controlla soprattutto. Per qualcuno
ho la sensazione per un gruppo piccolo. Se state lavorando con il o la vostra partner, credo che questo tipo di collaborazione sia un po' soffocata. È un po' come se qualcuno di voi non si sentisse in grado di esprimere se stesso e credo che potrebbe esserci un allontanamento dalla collaborazione a due. Andiamo a vedere il 6 di spade. La stella al contrario è un fante di coppe al contrario. Sì, è un po' come se eh, sento che qualcuno si allontanerà da qualche tipo di idea. Mm. Sento che è un'idea più che una questione fisica, perché il movimento da un punto di vista fisico in realtà non lo sento. C'è un viaggio, potrebbe esserci un viaggio comunque, però ecco, principalmente è un allontanarsi da un'idea, dal fatto che potrebbe arrivare una proposta, o che voi foste aspettati una proposta. O magari era anche, vi posso dire che qualcuno potrebbe anche avere fatto dei progetti e poi in corso d'opera vedere che non sono così tanto realizzabili e voi comunque dovervi allontanare dall'idea di quel progetto, ecco. Però comunque ragazzi, se siete senza lavoro, se siete autonomi, con la carta dell'imperatore si possono avvicinare dei nuovi contratti e normalmente sono contratti di tipo stabili, duraturi nel tempo, che portano solidità, ok? Il diavolo al contrario, io in realtà la sento una carta positiva, soprattutto vicino al 10 di spade, finisce un ciclo di costrizioni, di condizionamento e di schiavitù. Mm? Può anche essere che per qualcuno ci si mette in proprio, perché comunque la carta dell'imperatore è una persona che si fa da sé, si fa da solo, costruisce le proprie regole, costruisce il proprio impero. Quindi per qualcuno si può anche trattare, appunto, di non stare più a certe regole, probabilmente nel posto dove eravate prima non vi sentite valutati come voi pensate di valere, insomma, e quindi per qualcuno potrebbe esserci questa comunicazione di allontanarsi. Fatemi sapere poi come vi risuona. Andiamo a vedere la scansione temporale degli eventi. Anche qui vi ricordo che il tempo è fluido, non è fisso, quindi se per qualcuno può succedere qualche cosa a febbraio, magari per qualcun altro sarà a marzo, aprile e per qualcun altro magari potrebbe già essere la fine del 2022. Quindi io consiglio di rivedere in diversi momenti del primo semestre le letture. Allora, cominciamo con un cavaliere di coppe e una regina di bastoni. Mm, un cavaliere c'era anche qui, la regina ce l'abbiamo anche lì. Andiamo a vedere cosa ci danno per marzo. Abbiamo un re di coppe al contrario. Quindi a gennaio c'è questa sorta di comunicazione, potremmo rivederla qui. Ehm, un'offerta, una proposta, un dialogo, qualcuno che si avvicina. Cavaliere di coppe rappresenta normalmente una persona che fa un'offerta di tipo romantico, quindi per il tipo di variante di cui ho parlato prima del collaborare con la persona di interesse, potrebbe arrivare questa proposta proprio a gennaio. La regina di bastoni a febbraio la sento bene, qui avete il re di bastoni, è un po' la vostra presa di potere personale, il fatto di sentirvi in controllo di voi stessi, della vostra realtà. E per qualcuno potrebbe rappresentare, adesso vediamo quali saranno poi le altre carte, però potrebbe rappresentare comunque quel capo o magari anche solo una mamma che vi sostiene, perché c'è anche la regina di coppe qui. Il re di coppe, beh, regina di coppe e re di coppe, regina di bastoni e re di bastoni. Quindi può essere una coppia di riferimento all'interno del vostro posto di lavoro, piuttosto che all'interno del vostro gruppo di collaboratori. Ehm, Andiamo a vederlo dopo con i mini tarocchi, tanto comunque spiego anche questa linea, però ho come l'impressione che qualcuno sarà un po' sopraffatto dalle forti emozioni a marzo. Andiamo avanti, vediamo cosa ci danno. Aprile abbiamo un 4 di coppe, ce l'avevamo già nella linea prima. 3 di denari, 8 di spade, 7 di bastoni. Allora, il 4 di coppe ce l'avevamo già qui ed è un po'. Credo che qualcuno stia aspettando che questa cosa parta. mm?
4 di coppe normalmente è una carta che io considero un po' di cecità. Oppure in alcune situazioni è una carta che rappresenta un po' l'essere masochista, cioè rendersi conto di non star bene in una determinata situazione, ma di continuare a rimanere lì perché non si vedono altre opzioni. E in realtà questo ve lo dico perché vedo l'otto di spade a maggio. Il 3 di denari mi parla comunque di collaborazioni, di progetti. Vi ricordo che avete l'imperatore, quindi sento che in qualche modo le cose si stanno muovendo. Può essere che qui verso, diciamo, la fine dell'inverno, l'inizio della primavera, non abbiate magari quel tipo di supporto esterno che voi vi potreste aspettare, che sia il figlio, la persona che vi fa la proposta, o che sia vostro padre, o comunque che sia una persona con la quale c'è un legame, perché c'è un cavaliere di coppe, c'è una passione comune. Diciamo che poi con questo 3 di denari sento che è un po' come se foste in una sorta di inadeguatezza vostra però, cioè sento che arriverà un attimo di sconforto, se vogliamo, durante la primavera, perché qualcuno si farà dei sensi di colpa probabilmente. L'otto di spade è sempre una carta di autoboicottaggio, è qualcuno che vede più nero di quello che è. Quindi qui vi sento bene all'inizio dell'anno, poi vi sento un po' scendere di tono, diciamo così. E con questo 7 di bastoni, però, in realtà mi viene da dire che sarete più che tutto concentrati su come difendere il vostro impero, quello che sono le vostre idee, i vostri obiettivi, mi viene da dire. 7 di bastoni è una buona carta comunque perché dice che nonostante tutto siete in una posizione di vantaggio. Andiamo a vedere carta per carta di che cosa si tratta, cerco di dirvi qualche cosa in più. Allora, andiamo a vedere il cavaliere di coppe. Bene, abbiamo la carta del Papa, quindi a gennaio, ragazzi, può essere quel contratto che arriva, quella proposta, quell'offerta. Direi anche abbondante perché c'è comunque una regina di pentacoli, avete tante figure femminili. Può essere una persona che viene in aiuto, può essere una proposta in qualche scuola. Andiamo a vedere la regina di bastoni. Ha a che fare comunque con qualche tipo di insegnamento, con qualche tipo di guida, anche solo se fosse che vi chiedono di scrivere le istruzioni per un prodotto, ipotesi, quello è scrivere una guida, fare da guida per qualcuno. Andiamo a vedere la regina di bastoni. 2 di spade e 4 di bastoni. Ecco, a febbraio vi sento un po' titubanti sul se firmare il contratto o no, perché proprio sono due carte di dubbio e contratti. Tenete presente, ragazzi, che avete il Papa e il 4 di bastoni, che normalmente sono contratti che parlano di matrimonio, quindi sono contratti di tipo ufficiale, dove si può far festa, per qualcuno si tratta di firmare quello che è il contratto per un incarico importante. È come se ci fosse qualcuno che, se state aspettando la promozione, arriva. Se state aspettando una stabilità nel vostro contratto, anche se siete autonomi, ipotesi, invece che fare un contratto mese a mese, fare un contratto di 5 anni, ipotesi, con quell'azienda piuttosto che con quel cliente, arriva. Sento proprio che c'è qualche cosa che diventa solido, diventa concreto. Andiamo a vedere perché c'è questo re di coppa al contrario. Abbiamo un 6 di spade e ce l'avevamo già qui e l'asso di bastoni al contrario. Sì, potrebbe essere quella persona, sento che vi o non vi sostiene tanto, oppure vi dirò che potreste sentirvi sopraffatti un pochettino troppo, probabilmente dagli impegni, dai doveri. 6 di spade sono le idee limitanti, no? Quindi le cose devono essere fatte in un certo modo. Vi ricordo che l'imperatore parla di rigidità anche. E quando si è troppo rigidi, alla fine non ci si dà respiro, ci si sente schiavi. Quindi forse il consiglio potrebbe proprio essere quello di diventare un po' più flessibili rispetto a certe idee, certe prese di posizione. Andiamo avanti, vediamo il 4 di coppe.
Abbiamo la carta della morte al contrario e un cavaliere di spade. Decisamente c'è qualche tipo di atteggiamento qui da lasciare indietro. Ehm, avete il cavaliere di spade, ragazzi. Normalmente è qualcuno che vuole scappare o letteralmente che scappa. Può essere questo re di coppe che magari non vi appoggia come voi avreste voluto. Può essere che anche voi vogliate scappare da questo tipo di situazione. Ehm, datemi ancora una carta. Cavaliere di bastoni. Ho come la sensazione che dobbiate chiudere un ciclo con una persona per riuscire ad aprire questa collaborazione con quest'altra persona. Può anche essere che qualcuno abbia già un lavoro e venga proposto qualcosa di nuovo, qualcosa di aggiuntivo. Andiamo a vedere questo 3 di denari. Eremita. Abbiamo un 7 di pentacoli, il 7 di bastoni. Che avevamo già qui e la carta dell'appeso che avevamo già qui. Guardate ragazzi, ho come la sensazione che questo 4 di coppe arriverà perché il tipo di progetto, il tipo di proposta, diciamo che potrebbe svilupparsi in un modo un po' diverso da come voi lo avevate pianificato. Quindi questo vi farà venire come qualche dubbio se andare avanti o no, se è quello che volete, perché comunque c'è la carta dell'eremita. Potrebbe essere che qui qualcuno stia valutando di staccarsi appunto da questo tipo di collaborazione perché non più in linea con voi verso la primavera inoltrata. Ehm, però molte persone con questo 3 di pentacoli è come se non si sentissero all'altezza di affrontare il percorso da soli. Le carte vi dicono, vi sbagliate, avete tutte le esperienze, le risorse, le conoscenze, la saggezza necessarie per affrontare questo tipo di percorso da soli. Quando c'è il 7 di pentacoli parla di mantenere un'attitudine positiva durante l'attesa. Il 7 di bastoni, come vi dicevo già qui, è una carta che parla di qualcuno che è in una posizione di vantaggio, nonostante voi non lo vediate. E quindi diciamo che affronterete questa parte, questa fase di appeso proprio per vedere le cose da un altro punto di vista. Sento che se, ecco, il consiglio che vi posso dare è mantenete l'atteggiamento positivo, come vi dice il 7 di pentacoli, perché qui il rischio è che partendo, diciamo così, da questo 4 di coppe che ha questa energia un po' pesantuccia, arrivate all'8 di spade veramente e rischiate che diventi un periodo un po' pesante. Ricordatevi che c'è una frase che dice sorridi che la vita ti sorride ed è un po' quello, no? Il manda vibrazioni positive in modo che ritornino vibrazioni positive. Se voi vi alzate al mattino che siete già arrabbiati, incarogniti, sbuffate, vi lamentate per ogni cosa, quello che attirate durante... Scusate, sto cercando di parlare più in fretta di quello che la mia lingua riesca a star dietro al cervello. Quello che attirate durante la giornata sono cose per cui lamentarvi, cose per cui borbottare, mantenete lo stesso loop fondamentalmente ed è un po' quello che succederà a maggio con questo 8 di spade. Andiamo a vedere l'8 di spade. 5 di, ecco appunto, 5 di spade al contrario. Sì, vi sento è mondo, vi sento un po' lamentosi, un po' anche confusi, perché comunque avete sia il diavolo che il 5 di spade. Qui c'è qualcuno che sta cercando troppa introspezione, poi non fa neanche bene, perché se non avete una controparte equilibrata che vi fa vedere anche appunto il rovescio della medaglia, che è quello un po' che vi serve fare con la carta dell'appeso, rischiate di entrare un po' in questo baratro. Con la carta del mondo, però, ragazzi, qui sento che cambia l'attitudine, o perlomeno ci proverete, ecco. C'è da cambiare questa attitudine negativa. Ci riuscirete, direi, perché avete la temperanza. C'è di nuovo... Ah no, il 6 di coppe non era uscito, vero? No, era il 4 di coppe. C'è un 6 di coppe al contrario, è di nuovo una carta che come la luna mi parla di passato, mi parla di infanzia, mi parla di bambino interiore, mi parla di
questioni legate appunto all'infanzia, ma avete la temperanza, si va verso la guarigione, verso l'equilibrio. Sì, guardate, diciamo che il periodo un po' triste, più che faticoso, più che è un periodo un po' triste, forse un po' di malinconia, lo vedo eh, in questa zona della lettura, diciamo così, verso la primavera, ma per un vostro disagio interno, perché voi non vi sentite all'altezza di affrontare una determinata cosa, perché fondamentalmente avete la benda sugli occhi, non vi rendete conto di quanto siete saggi, di quanto avete maturato in tutti questi anni di esperienza, di tutte le capacità. Io sento che molte persone, perché c'è anche un tre di pentacoli, si parla di bassa autostima, qui lavorate sull'autostima, lavorate sul vostro valore personale, vedrete che anche questo periodo migliorerà. Ok, andiamo a vedere un'ultima carta, un oracolo, per chiudere la stesa. Tanti oracoli e la prima carta già ci piace. Abbondanza. Quando le intenzioni del tuo cuore sono per servire l'umanità, le porte dell'abbondanza si aprono naturalmente. Wow. Avete la carta dell'imperatore, arriva la stabilità, arriva l'abbondanza. Ok. Vi dice di riflettere su questo momento con amore. Sì, è un po' quello che vi dicevo qui, sento, no? Bisogna prima di tutto essere comprensivi, amorevoli, compassionevoli, gentili, prima di tutto nei confronti di se stessi. Cercate di capire quello che è il vostro valore. Poi abbiamo, ecco qui manca la carta della forza, ma ce la metterei. Vivi la tua vita con coraggio, forza e determinazione, senza paura. Wow, e poi abbiamo magnificenza, credo che si traduca. Sei unico, magnifico e amazing, divertente, spettacolare, ma soprattutto, guardate, casca proprio a pennello, la cosa più importante, sei abbastanza. Wow, che belle carte che vi sono uscite. Amici dell'Aquario, io spero che la lettura vi sia stata utile per orientarvi un pochettino nel prossimo futuro. Se volete sostenere il mio lavoro potete sempre mettere like, potete iscrivervi, condividere, commentare, lasciare una donazione, non saltare la pubblicità. Ogni tipo di supporto per me è importante. Io vi ringrazio per essere stati qui con me, vi auguro un inizio 2023 splendido, vi mando un grosso abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!